La bellezza dell'arte ti può colpire talmente tanto da non poterne più fare a meno. I nostri occhi sanno riconoscere il bello indifferentemente dall'epoca che viviamo. Il bello è senza tempo. L'arte ci parla attraverso un canale che si apre con i nostri sensi e noi dobbiamo solo mantenere quel canale aperto. La Bacaccia Fountain. You're already in Rome. Send me everything when you can. I'd like to start working on the layout. It's 4 a.m. in Italy. What are you doing awake? Perché... Non prendi un'aria e mi raggiungi. Matt, it's Nancy, your editor. Are you sure this message is for me? Oh, Dio, scusa. Ho sbagliato contatto. Scusami davvero. You scared me. That would be the fastest way to ruin our friendship. I'm the only one left in the whole office. I'll go to dinner now. We'll talk tomorrow, okay? Okay? Anyway, the last photo you sent me was Sansevierre Chapel in Naples. Good night. Nothing to guess today? Non volevo assediarti. Don't be silly. Are you doing a nice work instead? Ci sto provando. Don't forget your deadline is in three days. You didn't find an Italian girl who stole your heart, did you? If you know art, a photo is enough. Vediamo se indovini che posto è questo. Hmm. It took me a while this time. The Oprah House scenery workshop, right? Silenzio. È giusto di nuovo. What are you thinking about? Che dovresti davvero prendere un'aria e raggiungermi. We stoi dicendote. Che dovresti davvero prendere un'aria e raggiungere un'aria e raggiungere un'aria. You were talking to me last night as well. Don't insist. Sì, sei in venice. Beh, così te la faccio. Well, the one on your right is the church of San Giovanni e Paolo. Ti piacerebbe tanto essere qui adesso, lo sai? Perché no? We need to close the photo shoot within two days. Enjoy Venice. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. un po' di arte che non ho mai visto mai. Che fai, Sari. Quindi, dove andiamo? Sari. Come sei ora? Sì. E se per caso un giorno l'arte dovesse mancarti, prova a chiudere gli occhi e poi riaprili. Sari. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.